Ciao, mi chiamo Claudio, vengo da Bologna. Avevo un problema abbastanza serio, è un problema di arcata più che altro superiore, non avevo più praticamente osso e quindi né in Italia e neanche in altri paesi riuscivano a trovarmi una soluzione, diciamo, a questo mio problema. Solo voi mi avete dato questa possibilità di fare impianti zigomatici. Sono Dottor Palmas, colui che è a capo del progetto di sviluppo e ricerca della bocca bionica qua in Moldavia. Il caso di Claudio è un caso molto particolare, estremo, in cui avevamo di fronte una persona giovane, però con una bocca in stadio, potremmo dire, ultra avanzato, con dei danni biologici irreversibili, un paziente che ha perduto non solamente i denti, completamente le radici. Nonostante la difficoltà del caso, con un lavoro d'equipe eccellente, non nego senza difficoltà, anche prima di partire mi ricordo lo sconforto, quando abbiamo montato tutto il lavoro in bocca, alla fine abbiamo avuto una rottura su alcuni denti davanti, proprio perché il caso è estremo, ci troviamo di fronte a una biomeccanica che è sensibile a certe problematiche, in quanto abbiamo delle situazioni da risolvere che non sono facili da risolvere. Ciò nonostante non ci siamo persi d'animo, ci siamo rimessi al lavoro e siamo arrivati fino alla fine a consegnare un lavoro per noi perfetto. Per raggiungere questo risultato ho visto quali sono le tecnologie che usano. Non solo le tecnologie, ma anche la voglia che c'è in tutto il personale di crescere e quindi di non fermarsi mai al primo gradino, al primo step, ma di andare sempre alla ricerca di cose nuove, di cose innovative. Sono Dr. Michele, sono il protesista di Claudio, un bel paziente con una situazione molto difficile. Ho deciso di fare insieme con il paziente linea superior, metallo zirconio, per avere un lavoro forte e stabile nel tempo, un lavoro bello al massimo. Ci hanno fatto i complimenti in tutto il mondo, questo è un caso che ha fatto il giro di tutti i continenti, abbiamo ricevuto l'applauso dalla California, dalla Russia, dall'Inghilterra. Ringrazio tutte le persone che sono state a supporto per risolvere questo caso, perché ripeto, non è stato semplice, ma solo grazie a un lavoro di squadra come quello che abbiamo fatto in questi mesi si è riusciti ad arrivare a un risultato. E oggi devo dire che mi hanno finito il lavoro con i definitivi e la sensazione di avere i denti veri, cosa che non avrei mai immaginato. Un bel regalo, perché torna la voglia di sorridere e devo dire che oggi per me è una giornata veramente molto particolare. Sono veramente molto felice. Andiamo di là, poi facciamo un giro. Wow. Wow. Com'è? È buono. Cosa fate voi qui? No, appunto dobbiamo andare via adesso, di corsa. All'una, guarda, sono l'una meno 2 minuti, all'una dobbiamo andare via, senza aspettare più. Siete pronti? Sì. Si parte. Eccoli qua. A giugno. Ciao ragazzi. Ciao. Fate buon viaggio. Cosa fate qui al freddo? Finisco di fumare e vado a mangiare. Eccoli, non si fuma, fa male. Parla. Questo ragazzo che ha fatto, c'è anche di qua, quello grosso, bella foglia che ti ho fatto quello lì. Non questo, cazzo bella foglia, se voglio andare così, voglio stare, cacchio. Lo chiedo ancora una volta, cosa c'è che non va?
tutto non va. Non va? Perché non va? Vuoi andare a casa? No, non è per quello. Ho mandato via i denti di nuovo e Adesso te li rimette, vai tranquilla. speriamo. Cosa fate? La pazienza del domnul fotograf a sfotografeze. Hai capito? Ciao ragazzi! Sei pronto? Lo vuoi fare? Sei sicuro? Al 100%? Bravo. Bravo. Tanto ce la farai, sei forte. Sì, cacchio, dopo questo passato certo che sono forte, no? Com'è? Dopo quello che avevo passato sono fortissimo. No, sei bravissimo. Sei veramente bravo. Cosa le sto raccontando? Balle? No, mi sta informando. Di cosa? Che devo mangiare perché sono magrolino. Sei magro? Povero Adesso lui. ho bisogno Di alimentarsi, di mettere su un po' di massa. No, di massa no. Di cosa allora? No, il sostegno per affrontare gli antibiotici, interventi. Bravo, così si fa. Sono abituato anche a fare. A stomaco vuoto non bisogna mai Sono prendere. abituato a fare anche liquori, quindi non mi preoccupo. Adesso. Chi si addormenta prima? Oggi quindi facciamo il gioco chi si addormenta prima. C'è Michele che, guarda, sei già per contare la sesta pecorina, settima. Ecco qua. E buongiorno. Buongiorno. Cosa avete qui di buono? Questo è il lavoro che abbiamo svolto noi. The Masterchef. Molto bene. Ah, che difficoltà di dire la mano. Ti ho chiamato apposta per gli arancini, dai, vieni. Dammi la mano. No. Dammi la mano. Dai. No, ma non li mangio. Roby. Vieni qua. Wow. Che scemi. Non abbiamo acceso le candele, che scemi. 3, 2, 1, botte! Cheese con la mascherina. Il tipo di cultura portato ancora dai greci. Prendi un dentista, lo porti e poi gli fai fare un innesto. Ciao. E la monetina non la lancia. Vieni qua. Dai, tutto questo, se no non vale. Non vale se no. Aspetta, hai ragione. Un leo se ce l'hai. Ah, sì. Sì, sì. Come si va? Dice che va preso.